per un periodo vissuto ad alcuni chilometri dal fiume, e quindi diventava il luogo in cui fare lunghe passeggiate con il cane ed effettivamente scoprire un ambiente che settimanalmente o mensilmente cambia completamente. E poi io penso alle sabbie del tagliamento, ai disegni che fanno le sabbie del tagliamento quando si depositano, oppure quando d'inverno si ghiacciano e formano dei cristalli superficiali o giocano cromaticamente con le sabbie fini che vengono depositate, sabbie fini che magari vanno dal grigio all'ocra. Ecco, tutto questo lo si trova in un fiume che magari guardandolo da lontano non si percepisce, ma invece camminandoci dentro si vedono delle cose incredibili. Un fiume di storie, racconti da e per il tagliamento, a cura di Legambiente del Friuli Venezia Giulia. Pierpaolo Zanchetta è coordinatore degli ambienti naturali delle aree protette per il Servizio Biodiversità della Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia. Un fiume è un ambiente estremamente complesso. Dal punto di vista della biodiversità vuol dire che noi abbiamo degli ambienti che cambiano continuamente per le caratteristiche proprio fisiche del fiume, da monte a valle. Oggi poi parleremo del tagliamento, quindi pensiamo come cambia e conseguentemente attraverso questo cambiamento anche della morfologia cambia completamente tutto l'ambiente naturale, cambia la flora, cambia la fauna, cambia l'ambiente che c'è all'interno delle acque e tutto quello che viene influenzato dalle acque. In più un fiume è veramente un grande sistema di depurazione di tutto quello che avviene su tutto il territorio, sulla terra. Quindi è estremamente importante, perché se noi pensiamo che tutta la sostanza organica che viene prodotta sul territorio, anche quella semplicemente naturale, anche le foglie degli alberi, poi il suolo, ma soprattutto il reticolo idrografico, quindi non solo il fiume nel suo alveo principale, ma tutti i rii che poi confluiscono nel fiume, ecco, tutto questo contribuisce a lavorare e a smaltire tutta questa sostanza organica che viene prodotta e che il fiume ritrasforma e mette di nuovo a disposizione del sistema vivente. Quindi è il sistema che fa, i fiumi sono i sistemi che fanno vivere l'intero territorio dal punto di vista biologico. Il tagliamento è un corridoio ecologico? E perché è importante? Beh, sicuramente è un corridoio ecologico e lo è non solo dal punto di vista effettivo, ma anche dal punto di vista giuridico, perché nel piano paesaggistico tutti i grandi fiumi della nostra regione sono stati identificati. In particolare noi abbiamo usato un altro termine che non è quello di corridoio, ma è quello di connettivo lineare, perché riteniamo che appunto il termine corridoio, che fa pensare che poi un animale si muova su e giù per il corridoio, non sia particolarmente corretto. Invece gli animali vagano, si spostano, ma non solo gli animali, anche le piante attraverso i loro semi in realtà si muovono e quindi si riproducono in luoghi diversi rispetto a dove poi la pianta originaria si trova, e quindi abbiamo parlato proprio di connettivo. E il tagliamento, proprio per la sua forma, per il fatto che il suo bacino
diciamo, nella parte del tagliamento propriamente detto, ma anche poi dal Fella che costituisce tutta la parte orientale del bacino del tagliamento. Ecco, questo prende tutta la montagna e di fatto è un enorme collegamento, anche per la sua naturalità e per il suo enorme e famoso alveo, collega tutta la montagna con la pianura fino al mare. E quindi questo è effettivamente usato, e lo vediamo, da molte specie animali, da molti uccelli, ed è usato anche dalle piante. Se noi pensiamo che in riva al mare troviamo delle piante che in realtà hanno origine all'interno del bacino montano del tagliamento, che attraverso il fenomeno del dealpinismo il fiume stesso ha portato fino alla riva del mare, laddove hanno trovato delle altre condizioni, ma delle condizioni comunque per vivere. Quindi è effettivamente un grande connettivo tra la montagna e il mare. Dalle sorgenti alla foce il tagliamento è costellato di aree protette e riserve naturali. Ripercorrendone il percorso, quali sono le zone naturalistiche che lei ama di più? Molto interessante nella parte alta del tagliamento è proprio quella sezione, quella parte che va da Forni di Sotto a Caprizzi, perché lì il tagliamento prende una valle, si è scavato diciamo una valle per dei fenomeni geologici, dove si crea una sorta di forra e che di fatto non è mai stata utilizzata per il transito umano, tanto è vero che le strade e tutti gli insediamenti non percorrono tutto la valle del tagliamento, ma a un certo punto seguono un altro percorso più agevole. Quindi noi abbiamo diversi chilometri di tagliamento e completamente privo di ogni infrastruttura, di case, di qualunque tipo di presenza umana. Ed è una delle esperienze più belle, vedere proprio un grande fiume alpino in un ambiente incontaminato. Dopodiché, se andiamo verso valle, lasciamo il piccolo biotopo di Cima Corso, andiamo nel Parco delle Colline Carniche, Carnimuso e Villa Santina, che proprio prende una parte del tagliamento alla confluenza del Degano. E qui, se saliamo sul Colle d'Invillino, il Colle Santino, abbiamo una splendida vista di tutta la piana del tagliamento. Un'altra area molto interessante è proprio il momento in cui il tagliamento si unisce al Fella. Bellissimi sono proprio le colorazioni delle acque dei due fiumi, perché provenendo da dei bacini con della geologia diversa, quindi con delle rocce diverse, anche il colore dell'acqua assume delle tonalità diverse che poi si uniscono proprio in questa grande piana ricca di praterie aride. E lì iniziamo magari a vedere anche alcune cose sopra il tagliamento. E ricordo che proprio presso Venzone, sopra l'abitato di Portis, c'è la prima grande colonia di grifoni che si è insediata proprio lungo il corridoio del tagliamento, e qui vediamo appunto l'importanza del tagliamento come corridoio ecologico. E quindi se guardiamo in alto, soprattutto la mattina o la sera, vediamo questi grandi uccelli a decine che volano proprio sopra il tagliamento e sopra quei monti verso il Parco delle Prealpi Giulie. Proseguendo verso il mare, incontriamo a Venzone Lago Minisini e Rivoli Bianchi di Venzone, proprio a fianco del tagliamento, e un piccolo lago che è anche direttamente connesso idraulicamente al tagliamento, e si iniziano a vedere queste zone umide che di fatto sono presenti grazie al tagliamento, grazie anche a tutta l'acqua di subalveo che comunque è fiume, anche se poi noi non la vediamo in superficie, ma qua e là spunta e crea queste piccole zone umide come il lago Minisini. Poi entriamo in una delle aree proprio dove il tagliamento è protagonista, la Valle del Medio Tagliamento, che è un sito Natura 2000, e qui abbiamo diciamo il tagliamento nel suo splendore, con i fenomeni della pluricorsualità, con i continui cambiamenti all'interno dell'alveo nelle diverse stagioni, e tutta la complessità anche del fiume, che poi va a formare anche delle zone umide, tutta la zona delle risorgive di Bars. Quindi si creano ambienti fluviali, ambienti aridi e ambienti invece umidi a poca distanza l'uno dall'altro, e anche qui in una condizione di grande naturalità, perché il tagliamento è talmente grande e anche
diciamo talmente pericoloso che tutti gli insediamenti si sono tenuti ben lontani dal fiume. Più a valle abbiamo la confluenza con l'Arzeno, che è un altro sito Natura 2000 recentemente istituito, e poi entriamo nell'altro sito Natura 2000 che è quello del Greto per tagliamento, dove prevalgono invece gli ambienti aridi di questa grande golena, per cui l'acqua sta al centro, però nella golena del tagliamento si mantengono questi ambienti molto poveri dal punto di vista del suolo, ma molto ricchi di biodiversità. Lì possiamo ammirare come prima a Usoppo, nella piana di Usoppo, le incredibili fioriture di orchidee che nascono proprio da questa povertà del suolo che seleziona queste specie rarissime. A un certo punto il tagliamento cambia da corso pluricorsuale, da fiume pluricorsuale diventa invece un corso d'acqua più tradizionale, insomma il classico corso d'acqua a meandri, fino che arriva in prossimità del mare. E qui abbiamo un altro importante sito naturalistico, di fatto creato dall'interrelazione tra il tagliamento e il mare, che è la pineta di Lignano, dove ci sono delle dune fossili, quindi delle dune che si sono formate nei secoli e nelle migliaia di anni passate, quando il mare evidentemente si trovava molto più all'interno, e nel rapporto tra l'acqua dolce che spinge da nord e il mare invece da sud, si sono formati appunto questi cordoni dunali molto particolari, che adesso ormai sono rimasti nell'entroterra, per questo si chiamano fossili, perché non sono più dune attive, e che presentano anche lì una vegetazione del tutto particolare, con questi fenomeni di alpinismo, per cui abbiamo queste pinete non del pino, diciamo, tipico degli ambienti costieri, ma con formazioni anche di ginepro, ad esempio, che vengono dal territorio montano. Siamo arrivati al mare con il tagliamento sempre protagonista di questa serie di ambienti estremamente interessanti. Ed effettivamente percorrerlo tutto facendo tappa in queste zone può essere un'esperienza molto coinvolgente. Ci sono specie particolari che difficilmente troveremo altrove? Beh, questi luoghi sono importanti per tantissime specie e sicuramente una delle cose alla quale si fa meno attenzione sono proprio i pesci, perché li si vedono raramente, sono difficili da osservare se uno poi non è un appassionato pescatore o non è appassionato di questa specie, però costituiscono veramente l'elemento vitale delle acque, e anche con tutta una serie di problematiche ovviamente legate alla loro conservazione. Però ovviamente il tagliamento è importantissimo proprio per la conservazione di diverse specie di pesci. Ricordiamo, noi abbiamo insomma una delle popolazioni di trota marmorata comunque più importanti, più vitali in tutto il nostro territorio, e quindi proprio grazie alla naturalità del fiume che si possono conservare queste tipologie, queste specie. Ma penso ad esempio a una specie che ha un'ecologia molto particolare, che è la lampreda, ad esempio, che risale il fiume, oppure anche l'anguilla,
che appunto si cerca di risalire questi grandi fiumi. E poi lo dicevo prima, appunto i grifoni sono stati di fatto portati con un progetto di reintroduzione nella riserva del lago di Cornino, un progetto che ha avuto molto successo, e adesso appunto questa specie sta colonizzando tutto il bacino del Tagliamento, in particolare in questa grande colonia che sta sopra Portis, ma poi sta facendo, diciamo, delle puntate e delle nidificazioni anche in altre valli interne della Carnia, e quindi tutte connesse col Tagliamento. Quindi, dopodiché è chiaro che il Tagliamento è un fiume importante anche per il transito della grande fauna, dei grandi mammiferi, ad esempio del lupo, perché ovviamente avere a disposizione queste valli molto ampie e anche abbastanza prive di infrastrutture consente appunto alla fauna di muoversi molto liberamente e di così collegare diverse parti della regione. Quali sono i principali elementi antropici di disturbo? Indubbiamente c'è un problema di frammentazione dovuto alla costruzione di briglie proprio per ridurre la pendenza media, quindi diciamo trasformare un fiume che è una rampa in discesa in realtà in una leggera scalinata proprio per rallentare la velocità dell'acqua. Ovviamente questo sistema fa sì che poi la fauna ittica, in particolare i pesci, non riescano a risalire. Anche in questo senso il Tagliamento non è un fiume facile proprio per l'ampiezza del suo alveo. Si possono in altri contesti, nel Tagliamento, almeno nella parte dove è più ampio, la vedo difficile, costruire queste cosiddette scale di risalita che ricreano la connettività per la fauna ittica e consentono alla fauna ittica di superare anche queste barriere. C'è anche da dire che in alcuni casi queste barriere costituiscono anche una difesa, nel senso che purtroppo oggi c'è un altro problema, in parte anche connesso al cambiamento climatico, quello dell'invasione delle specie alloctone, quindi di specie, e molte di queste specie sono proprio specie legate agli ambienti idrici, che tendono a colonizzare, sono specie appunto che hanno una capacità, una grande plasticità, quindi sono in grado di colonizzare ambienti molto diversi e si diffondono proprio utilizzando i corsi d'acqua, quindi ovviamente dove trovano una briglia anche loro non riescono a salire. Se più a monte ci sono invece comunità di pesci, ma non solo di pesci, pensiamo anche al gambero di fiume che è presente nel Tagliamento. Ecco, queste comunità vengono anche protette in qualche modo da queste barriere, quindi bisogna studiare caso per caso e trovare le risposte giuste ai diversi problemi, anche perché appunto purtroppo i problemi sono sempre nuovi. Che cosa sta facendo la Regione per la tutela della biodiversità del Tagliamento? Abbiamo parlato della connettività e del fatto che il piano paesaggistico regionale individua il fiume Tagliamento insieme agli altri grandi fiumi della regione, Stellina, Meduna, Lisonzo, come dei connettivi lineari e disciplina anche le trasformazioni proprio per mantenere questa funzione di connettività del fiume. Quindi queste, almeno per l'area di mia competenza, sono le azioni che stiamo intraprendendo. C'è una spinta da parte della Commissione europea, ma anche da parte del governo, in realtà per integrare sempre di più questi sistemi di aree protette con diverse tipologie di aree, magari a diversi livelli di protezione, ma che di fatto determinano un incremento della percentuale di aree protette all'interno dei diversi territori. Nella nostra regione siamo al 20%, quindi siamo di fatto sopra la media nazionale e la media europea. Però c'è questa spinta per individuare altre aree di particolare interesse da proteggere, un po' con l'idea di andare verso, diciamo, un'attenzione complessiva per tutto il territorio, quindi senza ovviamente ingessare il territorio, però avere un'attenzione diffusa verso questi problemi, che sono dei problemi che soprattutto, insomma, se lo vediamo almeno nel momento in cui stiamo registrando questa trasmissione,
tra scioglimento dei ghiacciai, incendi, fiumi in secca e poi improvvise bombe d'acqua, ecco, abbiamo evidentemente una situazione che non solo crea problemi ambientali, ma crea problemi umani, nel senso che crea danni, purtroppo crea anche molti morti, e quindi parliamo di cose che vanno affrontate in modo molto serio e molto scientifico. L'attenzione verso il tagliamento è particolare, tra l'altro ricordo anche che la Regione ha avviato un processo per individuare il tagliamento come riserva della biosfera UNESCO, quindi sarebbe la terza riserva della biosfera dopo le Alpi Giulie e la parte di costiera triestina attorno alla riserva, all'area marina protetta di Miramare. Sarebbe un'operazione molto interessante questa di avere un riconoscimento del tagliamento come riserva della biosfera UNESCO, e sarebbe un ulteriore strumento di tutela. E poi l'attenzione è molto particolare proprio sul prelievo idrico, dove bisogna fare un po' convivere appunto le esigenze di produzione idroelettrica, di irrigazione del comparto agricolo, con la presenza comunque di acqua all'interno dei fiumi per tutta una serie di motivi, diciamo, ecologici, ma anche di sicurezza idraulica stessa. E quindi anche su questo, insomma, ci sono diverse iniziative, a quella di pensare anche dei bypass che diciamo consentano di prelevare l'acqua nei punti dove ce n'è di più e dove quindi crea meno problemi, ma anche il fatto proprio di andare a individuare delle nuove aree protette, e lo abbiamo fatto proprio recentemente, per aumentare la tutela nei confronti di alcune specie che rischiano maggiormente. Proprio per questo motivo è stato recentemente individuato un nuovo sito Natura 2000 del torrente Arzino, a tutela ad esempio della trota marmorata, ma anche un altro piccolo sito che è il Chiaro di Cialla, lontano dal tagliamento, ma in cui però è stata rilevata una popolazione di una specie ittica che è l'Alaska, che una volta era molto diffusa sul tagliamento, e quindi per consentire la conservazione si è individuato quel sito in modo che almeno lì venga conservata, e poi un domani sia possibile anche eventualmente ripopolare altre parti della regione con queste specie che vengono individuate e conservate dove stanno meglio. Altra iniziativa che è stata intrapresa è anche quella di gestire canali di bonifica che utilizzano l'acqua del tagliamento in modo un po' più ecologico, quindi ponendo attenzione anche alla fauna ittica che vive nei canali dei consorzi di bonifica, quindi quando vengono messi in asciutta, quando vengono fatte delle opere, ecco, una maggiore attenzione al fatto che anche questi non sono dei meri canali che trasportano acqua, ma in realtà dentro questi canali c'è anche una vita molto, molto attiva che va preservata proprio per garantire questa qualità diffusa su tutto il territorio, non solo all'interno delle aree. Avete ascoltato Un fiume di storie, racconti da e per il tagliamento, un podcast a cura di Legambiente del Friuli Venezia Giulia. Ospite Pierpaolo Zanchetta. Regia, voce e suono Elisa Baioni. Brano musicale Tagliamento di Paolo Forte. Un fiume di storie fa parte di Percorsi intrecciati sul tagliamento, un progetto dedicato al fiume e a chi lo vive, e finanziato dalla Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia. Sono partner IGB, Leibniz Institute of Freshwater Ecology and Inland Fisheries di Berlino, Ecomuseo delle Acque del Gemonese, CEVI, Centro di Volontariato Internazionale, ISIS Solari di Tolmezzo, ISIS Enrico Mattei di Latisana Lignano Sabbiadoro, Associazione Menti Libere di Lignano e FIAB Friuli Venezia Giulia.